Ah, il 2020. Un anno che tutti ricorderemo come uno dei peggiori di sempre. Eh già. Ma sai cosa avrà di bello quest'anno, Ari? Che si risolverà tutto e tutto andrà bene? No, che non ci saranno le itte estive nel 2020. Ha! Nessun reggaeton, nessuna baciata, niente canzoni con nomi di cocktail a caso, niente di niente. Beh, ma io veramente qualcuno lo senti... Oh, che silenzio, che gioia. Litter, è arrivato il momento. Attiviamo il piano? Confermato, ci aspettano. Operazione avviata, vai con la itte. Vai con cosa? Ghiaccioli anche qua, il mio sogno se ne va. Lo chiederò a Ari, un gelato deve far. Se la felicità è in una coppetta, stasera me lo compro mentre cerchi nelle app. Non ha menta caramello, ha melone pure bello. Dolce amaro col cacao, ora me lo mangio ciao. Ciao! Con questi ghiaccioli che devi fare, il gelato voglio mangiare. Se mi gira dal lunedì fino al weekend. Non temo più le diete. Che cosa ci vuoi fare? Che sei senza zucchero, ma che lo mangi a fare? Io dico solo una coppa. Però è già finita. E dopo la mia pancia non è come prima. Ma non mi basta più, non mi basta più. Ne voglio ancora, ancora. Non mi basta più. Non c'è due senza tre, non c'è due senza tre, non c'è due senza te, te. Ma sul serio? Ari io passo dopo, me ne vado. Non c'è due senza tre, non c'è due senza te, te, te. Oh mamma mia, ok è normale che Candy canti, perché Candy canta sempre, ma qui nella città bassa non canterà nessuno. Oh ciao Claudio, ho saputo della tua nuova macchina, ma è elettrica? E quando Desi chiede... A me dove me ne andrò, andrò ovunque c'è me l'altroveno. Scusa, quando parti e il motore si muove col mio, e questa città sembra unica. Non te fermare da qui, da qui le strade, sono le più belle del mondo con la macchina. Ta ta ra ta ta ta, macchine elettricate, ta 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 ta, macchine elettricate. Complimenti Claudio, hai perso quel po' di stima che avevo nei tuoi confronti. Mmm, quello è Jimmy. Finalmente potrò parlare con una persona normale, Jimmy non è il tipo da hit estive. Ciao Jimmy, che fai di bello? Quanti animali? Sai che c'è? Che c'è? Che sono stanco e lo dico a te. Non mi dire, ho preso l'unica giornata no di Jimmy. Se prendi un cane non lo abbandonare, nemmeno per un po', no no no. Non ho un cane, ma sì, d'estate i casi d'abbandono aumentano. Anche se hai un metizio, prendimi sul serio, non portarlo via di qua. Chi se ne frega se per pedigree, lui non se l'ha. Troverà una famiglia in questa città, troverà qualcuno che lo amerà. Sì, e quindi? Cerco un cane in autostop. Sul serio? Dai Bassotti a un non lo so. In quei occhi mi ti perdo. Come fai ad abbandonarlo? Tutto il mondo resta fermo. Però io dico no. Io dico no. Sì, Jimmy, hai ragione. I cani sono una responsabilità. Non devono prenderli, sì. Cerco il cane in autostop. Ok, d'accordo. Proviamo ad andare nella città alta. Io non lo abbandonerò. Bene, qui non dovrebbero esserci i tormentoni e i hit dell'estate. tanto ascoltano solo musica classica. Che ci fa un tavolo qua in mezzo? Forse qualcuno sta traslocando. Ciao Blair. Ah, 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 ah. Serena. E questa cosa la farà anche Melanie, immagino? Scriverò di amarti sul blog di Nobu. Oh cielo. Fisso la mia amica e non ti chiamerò neanche stasera. Non vale la pena. Lo ama e si dispera. Anche se non serve a niente in un post di Rodisi, in un post di Rodisi, in un post di Rodisi, a Claudio solamente. In un post di Rodisi, in un post di Rodisi, ti scrive appena. È il primo amore si sapeva. Ah, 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 ah. Ditemi che non c'è la parte spagnolo, perché nessuno la saprebbe cantare. Mirando lì sia la pared. Pensando in allarmate. Contessas, me andras. No, no, è troppo. Basta, ciao. Oh, qui sembra un posto tranquillo. Oh, ci sono Cosmo e Nebula. Beh, loro sembrano un po' più alternativi. Sicuramente le hit dell'estate non gli interessano. Oh, no. Tutti quelli che dicono che non gli interessano le hit dell'estate. Prima o poi. Sono un bravo ragazzo. Non vado fuori di testa. Glitteri odore al mondo. E non terra niente per me. Se lo penso lo dico. Se lo dico lo faccio. Io con lei mi fidanzo. Aspetta e spera pure te. Nebula, dimmi che a te le hit dell'estate non interessano. Beh, mettiti nei miei panni. Che le odio da morire. Ma le amo da vivere. Le senti per anni. Con quelle parole e i pezzi d'amore. Non vorrei più ascoltarle. Sono tutte senate o colpe di scena. Come i film che mi faccio. I film che mi faccio. Perché l'ho chiesto a lei? Se le ascolto in strada. Le canto è finita. E di sicurezza. Se bebi che inussita. La hit più bella. Di tutta la vita. Vorrei fosse infinita. I balli in macchina. Fuori l'allone palli già. Ma aspetterei l'alba. Ballando l'hit dell'estate. Ho un po' di ceppola. La testa fra le nuvole. Dopo un colpo di fulmine. Ok, ok. Ho capito, ho capito. Basta. Me ne vado. Io che non ascolto te. Ma baby gay. Marin è in piscina. Ma magari qui troverò un po' di tranquillità. Magari non hanno ancora montato lo stereo. E Marin non conosce nessuna hit estiva. Ciao Marin. Allora è proprio bella questa piscina eh. Voglio l'aria di mare. Sì, sì. Ma hai sbagliato. Il mare è da quella... Il sole sulla faccia. Tornerò a cantare sotto la piscina. Quando lei si affaccia. Questa notte finisce che lei non ci pensa. E comunque vada. Trovo un'altra ragazza perché lei è già innamorata. Ah, Marin ti stanno disturbando. Cioè voglio dire, questi cantano e... Il suono delle sue risate. Il primo post di questa nuova estate. Sta... Stai parlando di Nobu? Ho voglia di fare una bella cruciera. Per poi sentire che gli manco ancora. Ah, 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 ah. E tu che c'entri? Io uscio nel coro. La gelosia non sarà la mia. Ah, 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 ah. Lo sai che è inquietante questo verso? Giuro, con te sono stato sincero. Lo dico che ti amo davvero. Su web mi sento proprio un portento. Ridi, che il post io lo scrivo davvero. Tu sai tutto ciò che volevo. Ma forse è tardissimo e non ti avrò più. Ma non vale se mi dici così e mi fai ingelosire. Cioè addirittura qui si litiga per amore a tempo di It Estiva. No, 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 no. Oh, Glitter, spero che quando ti fidanzerai di nuovo non farai la fine di Marine e Nobu. Wow, bella atmosfera. Yeah, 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 yeah. Ti prego fammi restare single. Yeah, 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 yeah. Eh? Chi se ne frega? Dei sui ma, dei sui se, dei sui bla bla. Voglio restare single. Yeah, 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 yeah. Condivido il tuo punto di vista. Fai bene. Ma potevi dirmelo anche senza It. Torno in pasticceria da Ari. Oh, Ari. Fortuna che esisti tu. Non ho trovato nessuno in città che non ascoltasse una It Estiva. Eh? Eh? Beh, allora cosa facciamo di bello? Dai, Ari, a me puoi dire tutto. Ok. E adesso cucina un po' con me. Un dolce sai mi porterà da te. No, anche tu no. La tua mano nella mia è come per magia. Un tiramisù e via. Stasera ci si perde in un bicchiere di frappè. Na, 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 na. No, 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 no. Na, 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 na. Na, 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 na. Cosa non si fa per amore? Bene, Glitters, il nostro video finisce qui. Speriamo tantissimo che vi sia piaciuto. Perdonatemi se ho stonato in alcuni punti. Come ben sapete non è facile cantare con le voci dei personaggi. Adesso correte su Instagram e fateci sapere cosa ne pensate della parodia delle hit estive by Glitter. E ovviamente diteci qual è stata quella che vi è piaciuta di più. Io vi mando un grandissimo abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Ciao! Comunque lo sai che tu andresti benissimo per sponsorizzare la Pantene? Hm, in effetti.